Andiamo avanti, vediamo di quale anno parlare adesso in questo nostro rapido scorrere da una parte all'altra, da un anno all'altro. Tornano gli anni 60, parliamo del 1969. Sara, che succede nel 69? L'anno di un giorno indimenticabile perché il 20 luglio tutto il mondo davanti alla tv assiste commosso incredulo alla conquista della luna. Un mese dopo e per tre giorni pace i musicari chiamarono migliaia di giovani a Woodstock per il più grande raduno della storia del rock. Ecco, queste sono proprio le immagini di questo raduno incredibile. E chissà che anche lui non sia stato a Woodstock in quei giorni, glielo voglio chiedere perché era proprio di quella generazione del beat, anche se la canzone che ci presenta è un bellissimo, meraviglioso lento. 1969, con Soli si muore, anzi, fermi un attimo, tu balli con lei, tu balli con lui, prego, alza, vieni qua, vieni, vieni, vieni. Voi ballate, ballate, alzate, vieni, vieni, i vecchi lenti, il meraviglioso lento, fammi vedere da questa parte, ahhh, e sua moglie? Prego, alzatevi in piedi, quant'è che non ballate un lento? Due anni. Due anni, perfetto, è l'ora di riballare. Adesso sì si può ballare, Soli si muore, Patrick Samson! La voglia di amare mi scoppia nel cuore soli si muore tu ho un'altra e lo stesso aspettare non lo so soli si muore senza un amore è l'ultima notte che prego il Signore fa freddo di notte soli si muore voglio un amore soli si muore Patrick Samson soli si muore stessa grinta stessa forza grazie grazie molto c'eri a busto oh yeah c'eri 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 poi tra l'altro ho letto che tu sei stato uno dei primi a fare una delle cover dei Beatles anche che dille si let it be diciamo dopo sei mesi di trattative perché non volevano che la canzone venisse cantata in italiano però hanno letto il testo poi hanno voluto un provino da me hanno detto ok e quello tra l'altro era una raccolta che seguì questa operazione il nostro Vincenzo Mollica qualche anno fa che saluto con affetto bene grazie a presto Patrick Samson soli si muore ah no resto qua